una caramellina, una ciuringa. E il suo papà Gallino che ve lo chiede. Grazie. Avete un biscottino? Un cioccolatino? Perché vuole tentare la fuga e forse ce la fai, ce l'ha fatta. Questo è il pappagallo che è stato sulla mano del Santo Padre all'udienza che ci ha dedicato.
Grazie.